... Parli, parli, perché non parla? Oh mio Dio, oh no, no, non può fare sul serio. Oh mio Dio, sono te, sono te. Oh mio Dio, Juan Stuka. Ma, ma, ma io sono fidanzata, io, io sono sempre stata, sono sempre, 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 sempre libera di Gio folle giare, di gioia in gioia, voglio fare sempre la, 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 la. Ma dove vai? Voi maschi siete tutti uguali. 7-8 in fretta in fretta e poi di corsa dagli amici A parlare e a vantarsi E' meglio che tieni la bocca chiusa Credo di amarlo